Buongiorno, buongiorno, ben ritrovati con Focus TG, un notiziario pieno di cronaca. Oggi, perché mancano ancora notizie dell'imprenditore veneto Angelo Zen, che è scomparso in Turchia, e poi andremo anche ad Eraclea, dove sono tornati a casa i camorristi dei casalesi, scarcerati proprio dopo un dibattimento durato molto tempo. Dopo 3 anni di carcere sono di nuovo ad Eraclea, ci sono stati fuochi d'artificio, ma vediamo quali sono. Purtroppo non ci sono notizie di Angelo Zen, che è scomparso in Turchia, probabilmente sotto le macerie del suo albergo. Questo è il timore. Sentiamo Ilaria Marchiori da Romano Dezzelino con il sindaco Bontorin. A te la linea, Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Queste sono ore di apprensione a Maerne e anche a Martellago, in attesa di conoscere delle notizie, in attesa di avere delle notizie su Angelo Zen, perché appunto da domenica sera, quando avrebbe avuto gli ultimi contatti con la famiglia, poi non si è più sentito niente. Insieme a me c'è il sindaco di Martellago, Andrea Saccarola, che si sta sentendo comunque con la moglie di Angelo, Patrizia, che ha più volte detto anche tramite lei di non voler rilasciare alcuna dichiarazione, però riuscite comunque a sentirvi. Quali sono le ultime cose che vi siete detti? Buongiorno direttore, allora ci siamo sentiti poco fa e mi ha chiesto appunto riservatezza, quindi chiede che sia lasciati in pace, perché capiamo il momento molto duro per la famiglia Zen, e come ha detto anche appunto Tajani, dobbiamo riuscire a lasciare in tranquillità questa famiglia in questo momento così delicato. Ecco, tra l'altro a breve probabilmente sarà anche transennata la via della loro abitazione a Maerne. È stata fatta questa richiesta in quanto appunto giornalisti e altro, anche curiosi, vanno là a vedere dove abita Patrizia, e quindi è giusto avere un po' di privacy e lasciarla tranquilla almeno in questo momento, per capire anche Angelo come sta veramente. Ecco, ovviamente anche lei continua a cercare di tenersi costantemente informato, anche sentendosi col collega di Romano Dezzelino, il comune dove vive uno dei figli di Angelo, e anche con la regione, giusto? Esatto, col sindaco di Romano gli ho scritto una mail questa mattina e sicuramente oggi pomeriggio lo contatto, perché sappiamo che Angelo ha vissuto là per molti anni, quindi è molto più conosciuto a Romano Dezzelino che qui a Maerne. Ci deve essere questa collaborazione tra i comuni, 2 comunità che stanno soffrendo per questa tragedia veramente immane che ha portato tante morti, e noi quello che possiamo fare come i sindaci sicuramente lo faremo. La regione è in contatto con la Farnesina, speriamo che ci siano notizie prima possibile. La notizia più bella è che Angelo torni a casa prima possibile. Certo, questo ovviamente è quello che ci auguriamo tutti, è la notizia che stiamo ovviamente aspettando tutti, in primis la famiglia. Voi avete deciso come comune di organizzare una cosa per domani? Sì, in accordo con il parroco Don Siro di Maerne organizziamo una messa, una preghiera di speranza, appunto, che Angelo possa tornare a casa e abbracciare la sua famiglia prima possibile. Ecco, visto che comunque sindaco ha anche nominato il ministro degli esteri Tajani, sentiamo proprio le sue dichiarazioni in questo servizio. Allora andiamo avanti e poi torniamo, se puoi stare ancora lì con il sindaco di Martellago, torniamo tra pochissimo. Intanto vediamo di andare ad Eraclea. Sono stati scarcerati i casalesi. Guardiamo il titolo, vediamo il titolo del Gazzettino. C'è la foto di Donadio, Luciano Donadio, una foto esclusiva del Gazzettino. Tutti scarcerati, fuochi d'artificio ad Eraclea per la liberazione di questo esponente dei casalesi. Le indagini sono in corso. Ad Eraclea abbiamo Barry Mason che sta seguendo quello che sta accadendo in paese. A te la linea, Barry.
Sì, buongiorno Luigi, buongiorno direttore. Siamo qui proprio nella piazza del paese, è praticamente deserta, non c'è nessuno. Abbiamo intravisto la sindaca Zanchin qualche minuto fa, adesso la raggiungeremo negli uffici del comune per sapere quali sono le sue dichiarazioni. Ha indetto una conferenza stampa tra pochi minuti, sono qui con altri colleghi della stampa. Abbiamo visto e intravisto, proprio vedete alle mie spalle, la ricevitoria, la sala scommesse di Donadio era qui che bazzicava, ma è andato via proprio a gambe levate appena visto i giornalisti, non ha rilasciato dichiarazioni, comunque ha detto chiaro e tondo che non poteva farlo e non lo ha fatto. Noi in ogni caso siamo qui che stiamo aspettando, come vedete, come potete vedere proprio dalle immagini che sto prendendo in modo molto, come vedete, rapido, ma siamo sostanzialmente in diretta. Ci sono pochissime persone qui sulla piazza che vi faccio vedere un po' in panoramica, ma come potete vedere non c'è quasi nessuno, ci sono solo i colleghi della stampa e qualche cittadino incuriosito che ci sta guardando e sta osservando quello che stiamo facendo, ma capendo chiaramente quello che sta succedendo oggi dopo quello che abbiamo letto sui giornali. Direi che se per te va bene, Luigi, io restituisco la linea allo studio e poi eventualmente ci collegheremo quando avremo la possibilità di sentire la sindaca. Grazie Berry, poi vedremo magari di sentire i cittadini, se i cittadini parleranno di questo fulmine a ciel sereno. Nessuno si aspettava che per cavilli giuridici, decisioni di un giudice potessero tornare. Grazie molte Berry. Andiamo avanti torniamo da Ilaria Marchiori a Maerne di Martellago con il sindaco, vediamo se funziona. Eccola, ti vediamo Ilaria, vai pure avanti, vediamo, dovrebbe essere pronto la lanciata del ministro degli esteri Tajani. Prego. Sì, poi non ho capito se devo anche rientrare per i saluti, ma credo di sì. Sei in diretta Ilaria? Mi senti? Non ci sente Ilaria Marchiori. Sentiamo cosa ha detto il ministro Tajani su Angelo Zen. Sentiamo. Pare che l'ultimo contatto l'abbia avuto domenica sera, quindi poco prima del terremoto. Però lì anche io ho contattato un vescovo che conoscevo ad Aleppo, non era irrintracciabile, poi mi hanno detto che era ricoverato in ospedale perché è stato trovato sotto le macerie, quindi i collegamenti telefonici sono difficilissimi, quindi bisogna che ci sia gente sul posto che individui e trovi la persona, che può stare in giro per la strada, può stare in ospedale, può stare non sappiamo dove, quindi finché non abbiamo notizie continueremo a dire che non ci sono notizie. Appena avremo, naturalmente sarà nostra premura informare tutti, innanzitutto la famiglia, ma siamo all'opera per far sì che, insomma, che quanto prima si possano avere notizie di questo nostro concittadino. Quindi la situazione è questa, purtroppo è una situazione drammatica perché ci sono migliaia e migliaia e migliaia di morti, una tragedia immane che ha colpito due paesi che ora stanno, uno addirittura che viene da 10 anni di guerra civile, quindi immaginate che ferita profonda possa aver subito anche con questo terremoto, però mi pare che sia grande solidarietà da parte di tutti. E questo era il ministro degli esteri Antonio Tajani. Nessuna notizia ancora di Angelo Zen, un bilancio spaventoso, una catastrofe, più di 9.500 morti, un bilancio che è destinato a salire, si parla di 20.000 vittime, dovrebbe essere il conto finale, ma potrebbero essere anche di più. Ancora, dicevo, nessuna notizia di Angelo Zen e ci colleghiamo con Monica Smiderle in diretta da Romano Dezzelino e con il sindaco Bontorino. Te la linea, Monica.
Buongiorno a tutti, sono ore di grande apprensione a Romano Dezzelino per Angelo Zen, il 60enne che risulta disperso in Turchia dopo il tremendo terremoto che ha colpito quella zona. Angelo Zen è originario di Romano Dezzelino, qui vivono i due figli Leonardo e Mirko. Con me c'è il sindaco di Romano Simone Bontorin, che ringrazio. La famiglia ha chiesto il massimo riservo, quindi chiediamo proprio al sindaco di farsi portavoce e di darci gli ultimi aggiornamenti di oggi. Proprio ieri pomeriggio ho avuto modo di sentire il figlio maggiore Mirko, che ovviamente ho contattato per capire tutte quelle notizie frammentarie che arrivavano dai media, e evidentemente era già in contatto con la Farnesina, con l'unità di crisi, e sulla base di quello che era questo primo approccio ha chiesto veramente la tranquillità e riservo attorno alla questione e attorno alla famiglia. Nella giornata di ieri, soprattutto in serata, alcuni concittadini che hanno modo di lavorare comunque con quelle stesse zone e magari hanno anche dei clienti comuni con il signor Zen mi hanno contattato, e di conseguenza ho fatto da tramite con l'unità di crisi della Farnesina proprio per fornire queste informazioni, questi contatti che sono sicuramente risultati utili a quello che è lo scopo che tutti noi abbiamo in mente, che è ritrovare Angelo Zen vivo. Dalla Farnesina che informazioni ha, sindaco? Evidentemente sono informazioni molto riservate, ma tutto quello che può essere utile, contatti diretti in loco o quelli che sono clienti di nostri concittadini che potessero avere delle informazioni aggiornate, dato anche la grande difficoltà che c'è nel mettersi in contatto con quella regione, sono utili. Quindi l'unità di crisi è sempre a disposizione per ricevere queste informazioni, questi contatti, e fare in modo che i soccorsi in quella zona siano sempre più veloci rispetto a quello che abbiamo visto finora. Ricordiamo che Angelo Zen si trovava in Turchia per lavoro, un tecnico orafo. Nel momento del terremoto si trovava all'interno di un hotel. Nelle ore successive i familiari hanno cercato di mettersi in contatto telefonicamente con Angelo Zen, ma il telefono è sempre suonato a vuoto. Questo è quello, mi conferma questa versione il figlio Mirko? Che cosa le ha raccontato, sindaco? Ovviamente era un momento di grande apprensione e anche di sofferenza, per cui non ho indagato più di tanto, però da quello che mi hanno riferito questi colleghi o comunque appartenenti al mondo dell'orafo, il telefono non suonava, per cui da domenica sera, per cui evidentemente le difficoltà di connessione con la zona ci sono. Senta, nelle prossime ore lei come si muoverà, sindaco? Rimango sempre a disposizione di tutti coloro che avessero informazioni per fare da tramite, oppure per dare quello che è il contatto con l'unità di crisi della Farnesina, e se la famiglia avrà qualsiasi necessità noi saremo a disposizione. La famiglia nel frattempo le ha già chiesto qualcosa in particolare, No. Disponibilità particolare? No, al momento no, ma evidentemente tutti noi abbiamo un unico obiettivo in testa, quindi tutto il resto viene sicuramente dopo. Sono sicuramente ore, sindaco, di grande tensione queste, non soltanto per la famiglia ma per l'intera comunità di Romano Dezzelino. Sì, la famiglia Zen, da cui proviene Angelo, è molto conosciuta a Fellette, la nostra frazione qui a sud del municipio, e di conseguenza ieri da alcuni contatti con il parroco, con altri nostri concittadini, sono uscite una serie di informazioni proprio per contestualizzare anche la conoscenza, perché ovviamente non posso conoscere tutte le persone del paese, però questo ha permesso anche di creare una rete di contatti laddove fosse necessario. Io ringrazio il sindaco di Romano Dezzelino Simone Bontorin. Naturalmente se ci saranno novità nelle prossime ore sarà nostro compito tenere informati i telespettatori. Da Romano Dezzelino è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie molte, grazie a Monica Smider e al sindaco Bontorin. Una maxi manifestazione a Longarone per il rischio chiusura dello stabilimento della Safilo. Più di 2000 dipendenti hanno manifestato e hanno anche bloccato per alcune ore la Alemagna. È per noi sul posto Tiziana Bolognani.
Sì, direttore, buongiorno, hai detto bene, oltre 2000 lavoratori hanno manifestato questa mattina per tutelare questo stabilimento, lo storico stabilimento della Safilo di Longarone, che qualche settimana fa l'amministratore delegato Angelo Trocchia ha detto non essere più interessante nel quadro produttivo dell'azienda, che sta vivendo un momento importante con numeri sicuramente significativi, 1 miliardo di fatturato, 100 milioni di utili, e però è arrivata anche questa notizia che sta pendendo sulla testa di 472 lavoratori, 472 famiglie, dopo la mazzata che era arrivata nel 2019 con il taglio di altri 500 lavoratori. È una situazione chiaramente drammatica, una situazione che fa piangere il cuore, ha detto il presidente della provincia Roberto Padrin. Tante le testimonianze dei lavoratori, ma soprattutto delle lavoratrici che hanno preso la parola al termine del grande corteo che, come hai ben riferito, è arrivato, si è spinto oltre la zona industriale, bloccando per quasi un'ora la statale 51 di Alemagna. Tutto si è svolto comunque regolarmente. Vi parlavo della questione femminile. Sono state le donne a rivolgersi, ad appellarsi alla Presidente del Consiglio Giorgia Meloni affinché le parole sulla tutela del Made in Italy siano tradotte e si tramutino in fatti concreti, e questa è diciamo la situazione che si svilupperà e che verrà tenuta d'occhio nelle prossime giornate, nelle prossime settimane. Il 22 di febbraio c'è un incontro, il 10 di marzo la presentazione del piano industriale. Alla manifestazione presente anche la Chiesa con il Vescovo Renato Marangoni. Chiedo alla regia di mandarvi il contributo che con Stefano Bozzi abbiamo registrato questa mattina a partire dalle 8:30 qui nella zona industriale di Longarone, e poi la linea può tornare allo studio. Noi vogliamo che Safilo rimanga, e questo deve essere il primo pensiero di tutti, non solo in questa giornata ma anche nel corso delle altre battaglie che faremo, perché questa è una vera battaglia per la difesa dello stabilimento, per la salvaguardia del valore industriale e di tutte quelle competenze che ci sono qui. Non c'è nessun motivo perché questo stabilimento non sia più ritenuto strategico, nessuno, eccetto quello di voler fare occhiali fuori dall'Italia. Senta, come commenta il fatto che alla Mido, alla Mostra Internazionale dell'Occhialeria, l'evento più importante al mondo del comparto, non sia stata fatta parola sulla crisi di Safilo? Probabilmente perché non si vuole disturbare quella che è anche comprensibilmente una vetrina del settore. Ma Safilo è la più antica azienda dell'occhiale, è stata quella che ha portato l'occhialeria nel mondo e da Longarone non può e non deve spostarsi. Non dimentichiamoci che questo stabilimento e questo sviluppo anche dell'occhialeria nel territorio è stato costruito anche a causa dei morti del Vajont. Secondo lei che sensazione ha? Ma la sensazione è che ci troviamo di fronte a una situazione paradossale, con un'azienda che fa utili, che sta bene, quindi devo dire che è una cosa assurda sotto certi versi. Dobbiamo trovare veramente il modo per convincerli che questo stabilimento vada salvato a tutti i costi. Siamo qui per questo, io posso esprimere la vicinanza e la solidarietà di tutte le comunità cristiane di questo territorio. Non è la prima volta, Monsignor Marangoni, No. Che lei scende in campo vicino ai lavoratori. È questo che non si finisce mai, che è il problema, ho detto. Ci sono delle realizzazioni da volere a tutti i costi e da fare concretamente. Sono tornati ad Eraclea i camorristi dei casalesi sotto processo, fuochi d'artificio nel paese. Abbiamo di nuovo in linea Barry Mason con la sindaca di Eraclea, Nadia Zanchin. A te la linea, Barry.
Eccola, è qua di fianco a me, l'abbiamo proprio presa per un minuto perché tra poco ci sarà anche una conferenza stampa, noi dobbiamo parlare molto sottovoce perché di fianco qui c'è una riunione in corso, quindi è stata gentilissima la sindaca a concederci questi pochi secondi. Sindaca, allora la situazione, lei in questo momento non ha molte dichiarazioni da rilasciare da quello che abbiamo capito, ma certamente qualcosa andrà avanti con questa faccenda. Ma noi come Comune non abbiamo dichiarazioni da rilasciare, se non che abbiamo naturalmente preso atto di questa scarcerazione che fa parte di un iter processuale del quale come amministrazione ci siamo sempre affidati alla magistratura e al lavoro fatto dalle forze dell'ordine, e quindi noi continueremo naturalmente ad attendere la sentenza nella quale il Comune è anche costituito parte civile. Naturalmente non abbiamo commenti da fare sul rilascio di queste persone perché è un loro diritto, il giudice ha ritenuto congruo questo. Naturalmente se saranno presenti sul territorio e, come ho già detto anche prima, noi attendiamo l'esito di una sentenza che dicono essere verso periodo estivo o subito dopo l'estate. Bene, credo che comunque più tardi avremo degli altri chiarimenti, ci collegheremo ancora e poi ci saranno anche le dichiarazioni ufficiali a tutto il mondo della stampa. Intanto noi restituiamo la linea, a meno che non ci siano domande, direttore, noi restituiamo la linea allo studio. No, soltanto Berry, sapere dalla sindaca i fuochi d'artificio che hanno fatto una certa impressione, no? Fuochi d'artificio per il ritorno a casa di Donadio, cosa ne pensa? Questo è un atto naturalmente che non ci aspettavamo, sono intervenute le forze dell'ordine e effettivamente sono durati solamente pochi minuti. È un atto personalmente non trova naturalmente una condivisione, è tutta una cosa inaspettata. Ci saranno poi le conseguenze in base agli accertamenti che poi hanno fatto le forze dell'ordine ieri sera su questo. Bene, allora restituiamo la linea al direttore Baccialli e grazie, noi magari ci sentiamo più tardi. Grazie molte Berry, grazie molte alla sindaca di Eraclea. Parleremo poi dal punto di vista giudiziario come sia stato possibile rilasciare, scarcerare gli esponenti della Camorra di Eraclea con il processo ancora in corso. Avremo qui l'avvocato Fabio Crea di Fratelli d'Italia e l'assessore della Lega a Treviso Alessandro Manera. Vediamo un titolo e una notizia importante dal Corriere del Veneto. Se la facciamo, scusate, vediamo il titolo: una bomber, l'uomo nuovo e i fratelli Zornita. Ecco chi sono gli indagati. Gli indagati, come sapete, è stata riaperta l'inchiesta per decisione della Procura di Trieste, sono 11, ci sono i fratelli Zornita, cioè Elvo è un fratello che nel frattempo era deceduto, e poi c'è un uomo nuovo, è un cagliaritano, vive nel Trevigiano, vive a Gaiarine, si chiama Luigi Pillon, è l'11° indagato, è una notizia che hanno riportato ovviamente anche i giornali di Sassari e di Cagliari questa mattina. Andiamo a Padova perché si infittisce il giallo sulla morte del bancario che è stato ritrovato per strada, agonizzante, purtroppo è morto durante il trasferimento all'ospedale. Resta il giallo perché si propende per due piste, o l'auto pirata o quella di una violenta aggressione, di cui però non si sa nulla perché sulla zona non ci sono le telecamere. Vediamo il servizio di Valentina Visentin. La procura ha disposto l'autopsia sul corpo di Fabrizio Coppetti, il 55enne bancario trovato agonizzante lunedì sera nell'attraversamento pedonale tra via del Plebiscito e via Avanzo all'Arcella. È morto poco dopo in ospedale. L'esame potrebbe essere effettuato nelle prossime ore. Nel frattempo si cercano testimoni. Il punto in cui Coppetti è stato trovato ferito è molto trafficato e tutti gli elementi possono essere utili alla polizia locale per ricostruire l'accaduto. Al momento tutte le piste sono battute, anche se quella più probabile resta
quella dell'investimento. Coppetti è stato ritrovato vicino ad un attraversamento pedonale, quindi potrebbe essere stato centrato da un'auto o da un camion che poi ha proseguito la sua corsa senza prestare soccorso. Purtroppo non ci sono telecamere che puntano direttamente su quella parte della rotonda, ma la polizia locale sta visionando le immagini delle altre telecamere presenti in zona per restringere il numero di veicoli sospetti transitati nell'orario del ritrovamento del corpo. Il bancario, che lavorava all'Unicredit della Stanga, con ogni probabilità stava rientrando nella sua abitazione in via Donorione all'Arcella. Faceva spesso quel tragitto a piedi, era un buon camminatore. Gli inquirenti non escludono anche l'ipotesi dell'aggressione, ma la pista più battuta resta quella dell'investimento. I rilievi condotti della polizia locale non hanno riscontrato nessun segno di frenata e pezzi di carrozzeria sull'asfalto. E questo era il servizio di Valentina Visentini, in regia questa mattina Renato Cappoi, Alberto Pivetta. Andiamo avanti con la cronaca nera perché si spera di identificare la vittima di un probabile omicidio a Marghera. Sono stati ritrovati i resti probabilmente di una donna, uno scheletro, un cranio. Si era pensato all'inizio a Isabella 90, pare però che questa pista sia stata per il momento abbandonata. Vediamo il servizio della nostra redazione. Dopo 7 anni si torna a sperare nel ritrovamento del corpo di Isabella 90. La procura di Padova sta aspettando gli esiti dell'esame del DNA sullo scheletro rinvenuto nei giorni scorsi in un'area industriale di Marghera. La segretaria di Albignasego era stata uccisa la notte tra il 15 e il 16 gennaio del 2016. Il suo corpo però non era mai stato ritrovato. In carcere all'epoca erano finiti, dopo un mese di indagini, l'ex fidanzato Freddy Sorgato, la sorella Deborah, accusati di essere gli autori materiali del delitto, e la tabaccaia di Camponogara Manuela Cacco, loro complice nella messa in scena orchestrata per far sparire la povera Isabella. Il medico legale che ha esaminato lo scheletro ritrovato lo scorso 30 gennaio a Marghera da alcuni operai che stavano sfalciando l'area ha stimato che fosse stato nascosto lì da almeno 7 anni, un periodo di tempo che coincide con quello del delitto 90. E poi l'area del ritrovamento, una zona abbandonata e nascosta vicino a Porto Marghera e a un deposito di carburanti che Freddy Sorgato, camionista che trasportava cisterne di benzina, poteva conoscere. Elementi che hanno riacceso la speranza degli inquirenti, anche se la famiglia della segretaria di Albignasego si mantiene cauta dopo tutti questi anni di sofferenza e piste che alla fine non hanno mai dato esito positivo. Il cadavere trovato a Marghera infatti aveva delle scarpe verdi e di taglia 38. Isabella 90 invece aveva un piede piccolo, calzava il numero 36 e al momento del delitto aveva delle scarpe nere e bianche. Altri riscontri potrebbero arrivare anche dall'orologio trovato sullo scheletro. Gli inquirenti stanno analizzando il numero di serie. E come sapete è in corso un processo a Trieste per la tragica morte di Sara e di Jessica, le due ragazze che erano state colpite, proprio centrate da un'auto lanciata a folle velocità sulla A28. Ovviamente erano morte in quella circostanza. Adesso i parenti temono che il responsabile di quell'incidente, di quelle due morti, possa avere uno sconto di pena per la questione della riforma Cartabia che prevede la querela. E il padre di Sara ha detto farò subito questa querela perché si tratta evidentemente di un controsenso. Vediamo. Sicuramente si farà questa querela, anzi diciamo io l'ho scoperto ieri, quindi non è stata fatta prima per questo motivo. Il mio avvocato è già al corrente e la sta già preparando. Va dritto al punto Davis Daros, il compagno di Sara Rizzotto, la giovane morta accanto alla cugina Jessica Fragasso il 30 gennaio dell'anno scorso sulla 28. Lo fa dopo aver scoperto che in appello in tribunale a Trieste l'uomo accusato della loro tragica fine, l'imprenditore 62enne Dimitre Trekov, rischia uno sconto di pena a causa della riforma Cartabia, non tanto per l'omicidio stradale e l'omissione di soccorso, quanto per l'accusa di lesioni gravi nei confronti delle figliolette di Sara, che uscirono vive da quell'inferno di lamiere ma con ferite profonde. Ebbene, dall'entrata in vigore della riforma per quest'ultima tipologia di reato serve la querela. Se non ci fosse la pena finale emessa dal primo grado, ovvero 7 anni, potrebbe ridursi in appello di diversi mesi. Assolutamente, già 7 anni, che tra l'altro è ancora a casa, già 7 anni sono pochi. Se dobbiamo ridurla ancora di più la pena
non trovo dove sia la giustizia, insomma, dopo comunque 2 omicidi. Pronto a dare battaglia anche il papà di Jessica, Alain Fragasso, che vuole inviare una lettera al capo dello Stato, Sergio Mattarella, con cui ha già avuto subito dopo la tragedia 2 colloqui. Non si può a un assassino dargli anche sconto di pena perché non si presenta una querela di una cosa del genere. Non esiste, cioè proprio non ci deve stare né in cielo né in terra, proprio non esiste. Ma non solo da parte mia, di tutte io parlo da parte di tutte le persone che sono nella mia stessa situazione. A 1 anno dalla tragedia quindi serve una querela anche per la ferita aperta di 2 bambine rimaste senza la madre. Adesso ci sono cure psicologiche. Le cure fisiche fortunatamente le abbiamo finite da qualche mese. Allora apriamo una finestra sui problemi delle città, anche sul recupero di zone che vengono a volte trascurate. In questo caso parliamo del giardino Treves che si tenta di recuperare. Siamo collegati in diretta con Valentina Visentin. Sì, buongiorno direttore, noi volevamo entrare a mostrarvi uno degli angoli più belli di Padova, quello del giardino Parco Treves, ma purtroppo abbiamo trovato i lucchetti perché questo, che è uno dei parchi più storici, più belli della città, è sempre chiuso, è aperto solo un paio di ore al pomeriggio ed è un peccato perché come potete vedere dalle immagini al di là della cancellata è uno dei giardini veramente più spettacolari, un giardino all'inglese progettato dall'architetto Iappelli, lo stesso del Caffè Pedrocchi per intenderci, e questo parco potrebbe essere più usufruito dai padovani. Si discute da molto tempo di progetti di recupero e qui con me c'è Lorenzo Innocenti del gruppo Torna Padova che ha corso alle scorse amministrative. Tra il suo programma c'era proprio il recupero del Parco Treves e ci sono delle novità perché finalmente c'è un incontro con l'amministrazione, quindi la volontà di poter far rivivere questo parco, quindi non solo 2 ore al giorno ma più spesso. Come, Lorenzo? Sì, buonasera a tutti. Guarda, il Parco Treves è stato oggetto di una nostra proposta appunto per farlo vivere di più, perché come dicevi tu Valentina è uno degli angoli più belli della città. Noi non siamo riusciti con Torna Padova a entrare in consiglio comunale, però stiamo cercando di portare comunque avanti alcune nostre proposte, quelle più realizzabili. Questa è realizzabile secondo noi, allora abbiamo avuto un incontro con l'assessore al verde Bressa che è stato molto disponibile. Facciamo un po' vedere nel frattempo il parco dietro le nostre spalle. È stato molto disponibile con noi e ha dato piena disponibilità da parte dell'amministrazione appunto nel dare supporto al nostro progetto. Il nostro progetto prevede il coinvolgimento di alcuni esercizi e quindi esercenti del rione perché possano andare a vendere i loro beni. Magari abbiamo contattato la cicchetteria qua vicina, una pasticceria, una gelateria, possano andare il pomeriggio, la mattina a vendere i loro beni all'interno del parco, ovviamente mantenendo il decoro e garantendolo loro in prima persona e assicurando così orari di apertura più ampi, perché il problema è che il custode presta servizio, è pagato per prestare servizio quelle poche ore al giorno e il comune non ha la disponibilità economica per aumentare questo servizio e allora creando una connessione pubblico-privato crediamo che si possa superare l'ostacolo. Ecco, tra le proposte anche l'apertura di un varco perché proprio di fianco al Parco Treves c'è l'ospedale di Padova, quindi la proposta anche di aprire un varco per consentire anche a chi è ricoverato in ospedale di poter usufruire del parco. Certo, riuscire a coinvolgere l'ospedale su questa alternativa sarebbe l'ideale, perché ci sono 2 accessi, questo dove siamo noi, quello al lato opposto che è sempre chiuso però, e c'è la possibilità di aprirne un terzo sulla rete qua che divide l'ospedale dal parco. È un intervento che non impiegherebbe, non richiederebbe grosse finanze. Se l'ospedale fosse coinvolto sarebbe il modo migliore per farlo vivere, perché chi è in attesa di un parente che è ricoverato, chi passa per l'ospedale potrebbe appunto entrare, accedere direttamente a questo parco che è molto poco segnalato tra l'altro, e quindi è anche difficile, se uno non sa che è qui, è difficile scroarlo.
Ecco, tra le proposte anche appunto quella di aprirlo per visite guidate, visto che comunque i riferimenti culturali e le opere non mancano all'interno di questo che è veramente uno dei posti più belli della città. E da Padova è tutto, direttore, se non ci sono domande restituisco la linea allo studio. Grazie Valentina, grazie al tuo ospite, ci sono veramente delle oasi fantastiche, anche in Veneto, per esempio il Parco Sigurtà, Valeggio sul Mincio, è importante recuperare questi polmoni verdi, come ce ne sono anche all'estero, i Kew Gardens a Londra, insomma potremmo fare un lungo elenco. Andiamo in pubblicità pochi istanti e poi riprendiamo subito con Focus TG, andremo a Bassano, a Vicenza, in tutte le nostre province. A tra poco. Di nuovo con Focus TG, sempre in diretta, sono le 12:39, parleremo del ritorno ad Eraclea tra poco dei casalesi con l'avvocato Fabio Crea e con l'assessore Alessandro Manera. Vediamo intanto un'asta, l'asta per la vendita di mobili ed averi del direttore generale dell'ULSS Pedemontana Carlo Bramezza in seguito ad un debito milionario. Vediamo. Dopo il peggioramento del quinto dello stipendio, ora vanno all'asta mobili e averi di Carlo Bramezza. Il primo giorno di febbraio il liquidatore ha disposto un invito alla manifestazione di interesse per l'acquisto di beni mobili di proprietà del direttore dell'ULSS 7 Pedemontana, per il quale il Tribunale fallimentare di Treviso ha avviato un procedimento di liquidazione del patrimonio. In ballo ci sono gli 11 milioni di euro di debiti maturati a causa di 2 società insolventi per i quali si era fatto personalmente garante. Dopo il provvedimento sullo stipendio da direttore generale dell'azienda sanitaria di Bassano del Grappa, quindi, ora vanno all'asta arredi e materiali vari presenti nell'abitazione di Bramezza. Nella lista figurano 150 libri, una ventina di suppellettili su libreria e 2 divani, oltre a un tavolino da salotto e a 4 poltrone. Il documento ufficiale parla poi di un televisore a 8 quadri, un lampadario in vetro artemide e una madia da soggiorno, una vetrinetta tipo Morandini e sedie, altre lampade e mobili, una scrivania, poltrone e comò. L'offerta irrevocabile d'acquisto è di 2.650 euro con spese di trasporto a carico dell'offerente e pagamento entro 5 giorni dalla richiesta del liquidatore. Se ci saranno più offerte, l'asta vera e propria si terrà il 16 febbraio nello studio trevigiano del liquidatore Donatella Berto. Ieri sera a Focus c'era il vice sindaco di Vicenza Matteo Celebrone, abbiamo parlato ovviamente di sicurezza, è uno dei temi importanti di questa campagna elettorale in vista delle amministrative, ma a Vicenza davvero si è fatto molto, ha fatto molto il comune, ma soprattutto il questore Paolo Sartori. Ieri c'è stato uno sgombero in una zona molto degradata. Vediamo. Un maxi blitz delle forze dell'ordine a 2 passi dal centro. Poco dopo l'alba, oltre 40 uomini tra polizia locale, polizia di Stato, guardia di finanza hanno fatto irruzione in questo stabile abbandonato in via Torino. Per ben 2 volte nel giro di pochi mesi il questore aveva formalmente richiamato i proprietari a sigillare i locali per evitare l'ingresso di intrusi, soprattutto in questa zona confinante con Campomarzo, pesantemente contaminata dal degrado della droga. Gli agenti hanno sorpreso 8 stranieri e una cittadina italiana, tutti con precedenti penali, che dormivano in giacigli di fortuna. All'operazione ha voluto presenziare anche il sindaco e molti assessori della giunta, che si sono spesi particolarmente per il recupero sotto molti aspetti di questo quartiere. E ora, ripeto, abbiamo dato con un'ordinanza l'obbligo ai proprietari di intervenire per una pulizia all'interno dei locali. La chiusura l'ha fatta MCPS, la spesa verrà addebitata al privato, ovviamente, perché è giusto che paghi il privato se non se ne occupa, e si deve occupare entro 30 giorni, a pena di responsabilità penale, anche di una pulizia interna importante, perché la situazione dentro è oltre ogni limite di decenza. A sollecitare l'intervento radicale i residenti, esasperati per la situazione di degrado fisico e sociale che hanno letteralmente tempestato di segnalazioni il comune e la questura. La polizia locale ha triplicato rispetto al 2016-2017, dati alla mano, le operazioni di antidegrado, di controllo del territorio, antidroga, eccetera. Triplicato.
nella zona del quadrilatero sono circa, mi pare, 22.000 a fronte di 7.000 negli anni della passata amministrazione, quindi dato oggettivo, solo polizia locale, poi metteteci tutto il resto. Se poi il problema che poniamo a tutti è avete gli strumenti per un intervento efficace? No, non ce li abbiamo, perché come sapete vengono arrestati e il giorno dopo sono fuori, quindi questa è la verità dei fatti. Sindaco di Vicenza Francesco Rucco, che si ricandida alle prossime amministrative di maggio, ovviamente per questo sgombero la soddisfazione dei cittadini residenti nella zona. Sentiamo. È sicuro che vuole che descrivo quello che vedevo qua. Posso dirle, abbiamo visto persone che facevano sesso in piedi qua, oltre che campanelli di persone con bustine, gente che entrava col trolley o entrava con mezzi arredi avanti e indietro, ma questa storia è cominciata tanti anni fa, ripeto, adesso non voglio fare politica, ma diversi anni che va avanti. Sì, noi che portiamo fuori anche i cani a qualsiasi ora del giorno, cioè, è impressionante uscire, non si può neanche fare questo piccolo tratto di strada che viene assalito da uomini di colore, da prostitute, da tossiche che continuamente ti corrono indietro perché vogliono i soldi o usano soltanto anche la scusa per i cani, per toccarli. Qua si fa buio, c'è pericolo anche da passare, sai. Per cui siamo tutti particolarmente preoccupati perché diventerà un ghetto, quindi chiediamo aiuto all'amministrazione, chiediamo aiuto al questore, chiediamo aiuto al prefetto, a tutti quelli che ruotano attorno, perché non è giusto questo qua, perché fa molto danno. Ci sono 4 prostitute che vengono a fare il suo servizio qua, c'erano tossicodipendenti, c'erano i spacciatori di Campomarzo che venivano, che il rientro qui praticamente alla sera, cioè quest'estate addirittura c'erano i bambini che venivano a giocare qui al supermercato, cioè dopo aver visto le situazioni del genere non sono più scesi. Finalmente hanno chiuso, hanno fatto pulizia, sono davvero felice, chissà che adesso cambi situazione, chissà. Delle scene incredibili sempre a Vicenza, in Viale del Sole, persone che si sono affrontate a colpi di spranga in mezzo alla strada. Sentiamo il commento di Carlo Alberto Inghilleri. La legge della giungla, di una giungla urbana. Si tirano delle spranghe in mezzo alla strada come se fosse la cosa più naturale del mondo, in pieno giorno, davanti agli automobilisti esterrefatti. Non siamo in una barbara antichità, siamo nel 2023, in Viale del Sole, a Vicenza. Forse una resa dei conti, un litigio tra fazioni avverse schierate ai due lati della strada, ma chi sono questi personaggi che trattano la strada come un campo di battaglia? Lo chiediamo alla politica, alle istituzioni, cominciando dai governi che in questi anni si sono seduti a Roma e ai parlamentari che nelle varie legislature si sono accomodati alla Camera e in Senato. Com'è possibile che l'Italia sia diventata questa? Cos'è mancato? Che lavoro è stato fatto? Ormai non ci sono più parole perché anche il termine degrado è largamente inflazionato. La politica, che in questi anni tante volte si è interrogata su questioni marginali che non hanno nessuna priorità per i cittadini, ha pensato come impedire che avvengano scene come questa? I sindaci hanno le mani legate, le armi spuntate, le forze dell'ordine sono encomiabili, fanno un lavoro quotidiano preziosissimo, ma deve esserci qualcosa che non funziona se poi un cittadino che va al lavoro o torna a casa magari con i bambini in macchina deve fermarsi in mezzo alla strada bloccato da gente che si tira le spranghe. Fortunatamente in questo caso non si registrano feriti, nessuna denuncia o segnalazione risulta arrivata alle autorità competenti. Evidentemente i due gruppi che vediamo in azione risolvono le loro questioni a sprangate e gli va bene così. I cittadini riprendono col cellulare, ma sono inermi, documentano, testimoniano, ma di più non possono fare. Anzi no, possono votare, l'unica leva perché i politici, chiamati a rappresentare il popolo, si attivino per cambiare davvero le cose, con più realismo e più efficienza.
Festival di Sanremo si è rimasti colpiti, anzi sconvolti dalle gesta di un cantante, Blanco, che avendo avuto dei problemi tecnici ha preso a calci tutto l'allestimento, i fiori che erano stati collocati sul palco, una scena veramente di una inciviltà notevole, e Amadeus che non è intervenuto per fermare questo scempio, tante polemiche, molti chiedono l'esclusione di questo cantante, e su Sanremo è intervenuto anche Matteo Salvini. Vediamo il titolo: Sanremo Salvini su Egonu, la giocatrice Egonu: spero non faccia tirata su Italia, paese razzista, la Costituzione non si difende al festival, ha detto sulla Egonu, la pallavolista, che avrete sentito, teme di dover far vivere a una sua figlia quello che ha vissuto lei, essendo di colore in Italia, quasi che avesse subito chissà quale torto, e molti hanno detto, tra questi anche il sindaco di Cittadella, Piero Bon, che nessuno può dire che il Veneto sia razzista e che la Egonu, avendo avuto una vita del tutto normale e tranquilla qui in Italia, non dovrebbe dipingere questo paese come un paese xenofobo. Andiamo in pubblicità e poi torneremo con altre notizie e anche la parte dell'approfondimento sulla scarcerazione dei casalesi di Eraclea, che sono tornati a casa, e ne parleremo con l'avvocato Fabio Crea e con l'assessore Alessandro Manera. Tra poco. Qualche titolo dai giornali online, intanto una notizia importante per lo sci italiano, ai mondiali Marta Bassino, oro nel supergigante. Poi ancora Sanremo, record con lo share più alto da 95, Salvini, come abbiamo detto prima, dice la Costituzione non va difesa al festival, spero che Egonu non faccia la tirata sull'Italia razzista. Di Costituzione aveva parlato ieri sera Benigni. Poi il terremoto in Turchia e in Siria, oltre 11.000 vittime, spaventoso il bilancio di questa catastrofe. Vigili del fuoco italiani individuano un ragazzo sotto le macerie ad Antiochia, un bimbo di 8 anni salvo dopo 52 ore, Erdogan nelle zone colpite. E poi ancora Sanremo, dopo la sfuriata di Blanco, tutti chiedono le scuse. Amadeus era previsto solo che si rotolasse tra le rose. Il virologo Bassetti, fategli un test tossicologico, non è escluso che venga fatto. Allora, torniamo a Padova, poi torneremo a Bassano, avremo qui gli ospiti tra pochissimi per parlare del ritorno ad Eraclea dei boss dei casalesi. Vediamo da Padova un servizio sui commercianti, e sempre di caro bollette stanno ovviamente parlando. Vediamo. Oltre 1.700 le richieste di aiuto per bollette fuori controllo e caro interessi su mutui e prestiti giunte alle associazioni dei consumatori, agli sportelli attivati in collaborazione con il Comune di Padova e la Camera di Commercio. Questo il risultato del progetto varato un anno fa per aiutare i padovani in difficoltà tra caro energia e aumento dei tassi. Ci sono una parte di contatti che si esauriscono con una prima informazione che è sufficiente per il consumatore contribuente. Ci sono invece delle situazioni, ce ne sono state tante a Padova, dove al di là del contatto si è andati proprio ad attivare una pratica per andare a sistemare una situazione evidentemente che poteva essere oggetto di una controversia con i fornitori di energia elettrica, piuttosto che di servizi finanziari, piuttosto che di telefonia e telecomunicazioni, che sono tutti i temi, diciamo, più sensibili in questa fase. Le richieste fatte in questo anno sono state le più svariate. Ne capitano di tutti i colori purtroppo, soprattutto le truffe, i contratti non voluti, le verifiche sulle fatture di energia elettrica e gas che in quest'ultimo anno
ormai si susseguono continuamente, sono le problematiche maggiori che affrontiamo come associazione dei consumatori. C'è molto pudore nel chiedere aiuto, soprattutto se il problema è di minor disponibilità economica. Laddove c'è una difficoltà bisogna subito andare o in banca o alla finanziaria o un'associazione e dire: guardate, io ho questo problema, perché è molto più facile trovare una soluzione. Il suggerimento per verificare la correttezza delle bollette è la lettura del contatore. Fare una fotolettura, che significa: prendo il mio cellulare, vado nel contatore del gas, ci metto di fianco magari anche il quotidiano col giorno e faccio la foto. Quella foto può essere mandata, non la mandate via mail perché la mail non ha valore legale. Loro ti diranno: ma me la mandi via mail? No, caro amico, te la mando o con SMS dove c'è un riscontro, oppure te la mando con un WhatsApp, ma in genere con una PEC, perché la PEC ha valore legale. Sappiate che comunque molti dei casi noi non riusciamo a risolverli perché vengono chiamati per telefono oppure via mail. Il telefono e la mail non hanno valore legale. E ora un'esclusiva da Venezia delle reti media nord-est. Abbiamo scoperto un nascondiglio per gli ebrei che era stato trovato, messo a disposizione da una famiglia in un antico palazzo del Cinquecento. Ovviamente autori di questo servizio sono Filippo Foisse e un giornalista veneziano, Maurizio Crovato, che è stato per molti anni giornalista del TG2. Vediamo. Anna Frank ha abitato anche a Venezia, perché Anna Frank non è solo la bambina uccisa in un campo di sterminio tedesco dopo oltre 2 anni nascosta in una soffitta di Amsterdam con la famiglia. Anna Frank è anche il simbolo dei milioni di innocenti che anche in Italia hanno vissuto nel terrore della morte durante la Seconda Guerra Mondiale. Questa è una storia che ancora non conosce quasi nessuno ed è una storia a lieto fine, perché davanti al portone di questo elegante palazzo del Cinquecento il Comune di Venezia non deporrà mai delle pietre d'inciampo per commemorare chi da qui fu deportato e assassinato in un campo di concentramento. Mio bisnonno e mio nonno in tempo di guerra facevano i salvagenti per l'arsenale e mio nonno mi raccontava che lavoravano qui in tempo di guerra e al suo tempo avevano nascosto diverse persone ebrei, soprattutto che lavoravano con loro, e sono riusciti a salvarli. Per raggiungere questa soffitta rimasta intatta come era 80 anni fa, quando durante la Repubblica di Salò ha vissuto nascosto un gruppo di ebrei, bisogna attraversare eleganti saloni, persino una cucina, un dedalo di stanze che nasconde porte che come passaggi segreti conducono a scale nascoste fino ad un sottotetto dove in epoche remote alloggiava la servitù del palazzo. Né dal Rio e né dalla fondamenta né dal ponte si riesce a vedere la soffitta o la mansarda, per cui un luogo totalmente segreto. Poi ci sono degli accessi, delle porte segrete dove si doveva passare attraverso un armadio, oppure c'è un armadio che nascondeva. Maurizio Crovato è colui che ha contribuito a rendere pubblica una storia rimasta segreta per 80 anni. È la prima volta che una telecamera entra qui, tra materassi ancora distesi sul pavimento, un altro passaggio nascosto conduce a quello che sarebbe stato l'ultimo estremo tentativo di salvezza. Qui si apriva una botola e attraverso questa scala si poteva scendere in quello che era un nascondiglio da utilizzarsi nel caso fosse arrivato qualche controllo. Nel sottotetto sono rimaste ancora le grate di un pollaio, a testimonianza di un'epoca in cui non solo sopravvivere, ma anche riuscire a mangiare poteva essere difficile. È uguale, è la stessa cosa, è rimasto tutto completamente integro, anzi secondo me è rimasto integro ancora dal Cinquecento. Un'esclusiva di Filippo Foiste e di Maurizio Crovato. Vi presento gli ospiti di questa parte di Focus TG, l'avvocato Fabio Crea per Fratelli d'Italia. Buongiorno avvocato, bentornato, e Alessandro Manera, assessore all'ambiente del Comune di Treviso. Grazie assessore anche lei. Grazie l'invito. Grazie molte. Parliamo della scarcerazione degli esponenti dei casalesi che sono tornati ad Eraclea. Ci sono stati fuochi d'artificio ieri sera, stamattina abbiamo parlato con la sindaca di Eraclea Nadia Zanchin, c'era e c'è per noi ad Eraclea Barry Mason. Vediamo però il servizio che riassume
come sono andate le cose sul versante giudiziario. Vediamo. Tecnicamente i termini di custodia cautelare non sarebbero finiti, ma il dibattimento in aula è arrivato alla conclusione e non necessita più della custodia cautelare. E così gli imputati del processo per associazione a delinquere di stampo mafioso al cosiddetto clan dei Casalesi di Eraclea possono uscire di prigione, a partire da Luciano Donadio, che dopo 3 anni di carcere preventivo potrà far ritorno a casa. Il presidente del tribunale ha infatti accolto la richiesta dei difensori di Donadio disponendo l'obbligo di dimora nel comune di residenza. La scarcerazione è stata quindi estesa anche ad altri 13 imputati. Nadia Zanchin guida il comune di Eraclea che si è costituito parte civile nel procedimento. È una notizia che lascia un po' così, ma solamente perché non eravamo minimamente preparati a che fosse così presto. Poi per il resto, insomma, il procedimento è in corso e attendiamo anche noi la sentenza. L'avvocato Giovanni Gentili, legale di Donadio assieme a Renato Alberini, ha preferito non commentare il provvedimento. Continuiamo a mantenere un profilo basso, ha detto, come la delicatezza della natura del caso impone. Il processo dovrebbe concludersi questa estate con la pronuncia della sentenza di primo grado. Credo che comunque i cittadini continuino esattamente a fare come hanno sempre fatto la loro vita, ma non si lasceranno sicuramente influenzare dalla notizia di questa scarcerazione. Insomma, è stato un terremoto ad Eraclea con l'arresto di questi esponenti dei Casalesi con accusi gravi, cioè associazione mafiosa, poi tanti fatti con tentativi di estorsione, aggressione, insomma c'è tutto un campionario di reati che hanno portato a quell'arresto. Adesso, avvocato Crea, ovviamente la gente rimane piuttosto incredula perché quando si sente dire sono camorristi che erano in carcere, sono stati in carcere 3 anni e adesso a processo 4 anni e a processo non ancora concluso vengono scarcerati. No? Quindi possiamo spiegare tecnicamente a cosa è dovuta questa decisione del Tribunale. Ma è premesso che non sono parte di quel processo, quindi da quello che ho letto sui giornali posso dare una mia interpretazione. Il Tribunale, il Presidente dottor Manduzio, che è una persona assolutamente preparata e garantista, ha ritenuto, insieme agli altri componenti del collegio, che dopo un lunghissimo periodo di custodia cautelare, cioè 4 anni, fossero scemate le esigenze cautelari. In virtù di questo i giudici hanno ritenuto che le esigenze cautelari residue potessero essere gestite attraverso una misura cautelare che comunque esiste, che è quello dell'obbligo di dimora all'interno del comune e di residenza, e quindi applicato questa misura cautelare. Se mi permette, direttore, no? Certo. una considerazione. Certo. Lei dice i cittadini rimangono attoniti per questi gravissimi reati dopo questo lungo periodo di detenzione. È esattamente l'inverso. Siamo in presenza di un lunghissimo periodo di custodia cautelare, durante il quale ancora non si è giunti nemmeno a una sentenza di primo grado, per cui quelle affermazioni che mediaticamente si leggono sulla stampa, Casalesi, associati per delinquere, estorsioni, eccetera, vorrei evidenziare che ancora non si è giunti ad un grado di giudizio, perché la sentenza sarà prossima a divenire. Per cui risponde certamente a un'esigenza di garanzia costituzionale, quella dell'adozione di un provvedimento cautelare, non detentivo, che consenta a chi è in galera da un lunghissimo periodo e che ancora non è stato sottoposto ad un giudizio perché non c'è una sentenza di primo grado, tantomeno definitiva, di poter continuare ad affrontare il processo senza la misura cautelare massima. Direi che è un provvedimento di assoluta garanzia e direi anche di rispondenza a quello che è il dettato costituzionale,
che prescrive che un soggetto, un imputato, è colpevole solo a sentenza definitiva. Quindi direi che un provvedimento può sorprendere, diciamo, l'opinione pubblica, ma da un punto di vista giuridico è tecnicamente e costituzionalmente irreprensibile. Ecco, credo che poi i cittadini siano rimasti anche colpiti dal fatto che non sono arresti domiciliari, no? Nel senso che sono uomini che possono appunto tornare a vivere normalmente in attesa che poi questo processo si concluda. Che cosa da ora in poi, che cosa è previsto che succeda? Nel senso che possono poi tornare nuovamente in carcere, resteranno in libertà fino alla fine del processo? Direi che in mancanza di trasgressioni, ad esempio, vi è un obbligo di dimora, quindi il fatto di violare la prescrizione e di andare in un altro comune è una violazione di prescrizione che potrebbe portare ad un aggravamento della misura cautelare. Ma ritenendo in astratto che tutti rispettino le prescrizioni, fino a sentenza definitiva sarà difficile che possano tornare in carcere, soprattutto se da questo momento, cioè da ieri fino al momento della sentenza di primo grado, dovessero osservare le dovute prescrizioni. Nel senso che difficilmente il tribunale che in questa fase, dopo una lunga istruttoria dibattimentale, dopo aver sentito i testi, avendo ritenuto alla data di ieri che le esigenze cautelari siano scemate tanto da farli uscire dal carcere, possa ritenere anche dopo la sentenza di primo grado, anche laddove dovesse essere di condanna, la necessità di riportarli in carcere. Quindi io ritengo pronostico che in mancanza di violazioni fino a sentenza definitiva, qualora ovviamente di colpevolezza e di condanna, gli imputati rimarranno liberi o con misure cautelari non detentive. Ecco, era stato ovviamente un terremoto anche politico per l'amministrazione comunale di Eraclea, si era dimesso il sindaco Michele Mestre perché era stato accusato di avere goduto dei favori di queste persone per essere eletto, quindi davvero un terremoto anche da questo punto di vista, e tutto questo accade mentre abbiamo, Assessore, altri casi. Sappiamo che la mafia, le organizzazioni mafiose hanno radici profonde in Veneto, e a Santa Maria di Sala di mafia non si è trattato, ma comunque di malaffare, di tangenti con arresti di ex sindaci, di dirigenti della sanità, di costruttori. Come si può difendere un comune da pericoli di questo genere? Allora, sulla parte precedente chiaramente vedremo quello che sarà poi la parte processuale. Fa impressione effettivamente che dopo 3 anni di arresti, quindi in cui si pensava che potessero essere pericolosi all'esterno, poi non gli vengano dati neanche i domiciliari. Questo fa pensare, però chiaramente io non entro nel tecnicismo perché ci saranno delle ragioni e delle spiegazioni. Certo, però l'obbligo di dimora, cioè chi magari ha testimoniato a sfavore loro, diciamo che non è che si senta poi sicurissimo, però giustamente tra tante persone ce ne potrebbero essere qualcuna o tutte anche innocenti, quindi attenzione, non ci troviamo come in altri casi poi assolto per non aver commesso il fatto e si è ritrovato magari 3 anni, 4 anni, 5 anni, quindi bisogna sempre tutelare entrambe le parti. Allora è una situazione molto difficile anche, e questo il sindaco l'ha più volte evidenziato, anche per i tanti denari che il PNRR cala nei nostri comuni in un tempo molto breve, quindi tante opere, tante progettazioni, tanti lavori che stanno partendo in cui tutto, diciamo, è in un film molto breve, e questo, guardate, quando si fa in un'amministrazione pubblica, non dico mette a rischio, però deve far alzare i campanelli d'allarme, perché poi hai l'incompatibilità tra aziende, quindi devi scegliere tra aziende o vanno in gara aziende diverse che magari non si conoscono il territorio, quindi questa è una problematica vera. Come fare? Intanto che gli amministratori siano assolutamente trasparenti in quello che fanno, e questo la legge lo impone, che gli imprenditori anche abbiano dei comportamenti consoni, perché è chiaro che poi come da sempre si instaura un rapporto di credibilità tra imprenditori e politica. Questo non vuol dire di connivenza, ma è chiaro che tu conosci le persone che vengono a lavorare su appalti pubblici, e questo deve essere fatto nel massimo trasparenza e senza sorpassare, e lo dico soprattutto agli imprenditori, quello che è il normale rapporto di conoscenza e stima reciproca per il lavoro, che non può mai uscire da quei parametri in favoritismo.
sentiremo il prefetto di Vicenza lanciare un allarme per i fondi che arriveranno per la TAV, l'alta velocità, diciamo Vicenza-Milano. Sentiamo il ministro Nordio, perché tutto questo avviene anche mentre è in atto uno scontro davvero molto violento tra maggioranza e opposizione sul 41 bis, sulle visite ai detenuti in carcere, insomma su accuse anche infamanti per le quali il Partito Democratico intende procedere nei confronti dei deputati Donzelli, del sottosegretario Del Mastro, come avrete sentito. Sentiamo su 41 bis cosa aveva detto in aula il ministro della Giustizia, il trevigiano Carlo Nordio. Noi non abbiamo mai messo in discussione la necessità di mantenere questo istituto. L'articolo 41 bis è stato approvato a suo tempo, è una legge dello Stato, per noi costituisce in questo momento un elemento normativo non trattabile nei confronti di chi si trova nelle situazioni per le quali, secondo la normativa vigente, debba essere applicato. Quindi la possibilità di mutare in questo momento questa normativa è inesistente. Allo stesso modo, direi che ancora di più è inesistente se noi dovessimo collegare questo eventuale mutamento alla situazione di disordini che si sono creati in questi giorni nei confronti dello Stato. Gli attentati, gli atti vandalici che purtroppo sono in progressione da parte degli anarco-insurrezionalisti e magari anche di altre formazioni che si stanno collegando, compattando con queste, sono delle forme di intimidazioni davanti alle quali lo Stato, e spero con unanimità, debba tenere la massima fermezza e la massima determinazione. Anche qui è quasi banale ricordare che se noi dovessimo solo dare l'impressione di cedere a una qualsiasi forma di pressione esterna, fondamenta dello Stato di diritto e della nostra stessa democrazia scricchiolerebbero. Allora, avvocato Crea, sul 41 bis Nordio è stato molto categorico, non c'è verso di immaginare che possa essere tolto per Cospito o comunque in generale va applicato per mafiosi, terroristi, reati, e poi con anche relativa polemica sulle intercettazioni. Cosa c'è dietro questo scontro in un momento in cui francamente il Paese ha tanti altri problemi, le famiglie, le imprese, e si concentra tutto, anche noi, poi ne stiamo parlando, sul 41 bis, su Cospito, sugli anarchici, sulla Serracchiani che è andata a trovare con altri deputati in carcere i mafiosi nel carcere di Sassari. Ma veda, c'è una inopportunità politica, assolutamente inopportunità. Cerco di spiegare il mio pensiero. La questione sui reati ostativi, quindi il 41 bis, intanto c'è da fare una differenziazione. Il 4 bis, che è una norma che prevede la mancanza di benefici, l'assenza di benefici penitenziari per chi non collabora, e quello è oggetto di una verifica politica sulla base di un'indicazione della Corte Costituzionale. Però strettamente legato a questo c'è anche un problema, possiamo dire anche politico oltre che giuridico, relativamente al 41 bis, che è un provvedimento di natura amministrativa, nel senso che viene
disposto dal Ministro della Giustizia nell'ambito dell'esecuzione della pena per impedire a determinati soggetti, sono circa 700 in Italia, considerati non soltanto pericolosi, ma i cui legami con ambienti eversivi o associazioni criminali possono determinare un problema di aggravamento dell'ordine pubblico. E questo è un problema, oltre che giuridico, che va affrontato nelle sedi opportune, è certamente un problema politico. Nel momento in cui un partito politico, che è il Partito Democratico, si assume la paternità di una, non so se solidarietà, ma comunque la paternità di una verifica di un'azione politica da parte di un detenuto, cioè Cospito, ecco che il profilo politico nella sua valutazione generale e quindi anche giuridico perde quei connotati di astrattezza per entrare nello specifico. Cos'è lo specifico? Lo specifico è la visita al signor Cospito, il quale si trova in condizioni di salute che si dice gravi, non in relazione ad una situazione, come dire, fortuita, quello che succede nella vita, ma una situazione autogenerata, nel senso che in conseguenza dello sciopero della fame le sue condizioni di salute sono peggiorate, quindi ha adottato autonomamente una sua azione, legittima o non legittima, però un'azione politica per arrivare a un obiettivo. Il Partito Democratico con i suoi 4 moschettieri si è recata in carcere, non si è limitata a verificare le condizioni di salute del signor Cospito, ma si è prodigata anche a incontrare altri soggetti autonomamente, per indicazioni di Cospito, altri soggetti mafiosi. Legittimo da parte dei parlamentari, che però invece di essere trasparenti nella loro rappresentazione, essendo dei parlamentari, essendo dei soggetti pubblici e politici, nella rappresentazione di quello che hanno visto e quindi hanno tenuto nascosto quello che è la loro visita, salvo essere poi scoperti, non da Donzelli, essere scoperti da un giornale non di destra ma di sinistra, La Repubblica, che era in possesso di quelle che si dice essere delle conversazioni o relazioni riservate, tanto riservate che si dice Donzelli non li può avere mentre La Repubblica sì. Allora, è di tutta evidenza che questa situazione che si è creata è una situazione di esasperazione politica, perché parte da un'azione politica, innanzitutto da parte di Cospito, poi da parte dei rappresentanti del Partito Democratico, che hanno voluto, presi come si dice in castagna, hanno voluto rivoltare la medaglia facendo finta che la responsabilità della loro azione politica debba ricadere su Donzelli, che aveva rappresentato all'interno del Parlamento, da parlamentare, delle relazioni che erano conosciute già dalla stampa di sinistra. Quindi è di tutta evidenza che si tratta di una strumentalizzazione politica, perché diversamente dovrebbero quei rappresentanti dire perché nel momento in cui, per esempio, non perché fosse stato autoindotto la sua malattia, ma perché era malato di cancro terminale, ricordo qualche decina di anni fa, Totò Riina chiese di uscire dal 41 bis. Lì non ci fu levata di scudi, giusto, non giusto, legittimo, non legittimo, ma di determinate situazioni che riguardano i mafiosi non si tiene in nessuna considerazione. Con riferimento, guarda caso, agli anarco-insurrezionalisti si prendono le parti in maniera strumentale. Molto chiaro, Avvocato. Vediamo, dopo la vexata question del 41 bis, torniamo al PNRR, le risorse che sono in pericolo, dice il prefetto di Vicenza, in relazione anche all'alta velocità. Vediamo il servizio della nostra redazione. Nel nome della legalità. Inizia una stagione di grandi opere pubbliche sotto il segno dell'alta velocità e del PNRR. Per questo la Prefettura di Vicenza sta valutando le aree coinvolte dai cantieri per effettuare tramite il gruppo Interforze Antimafia
le verifiche opportune su tutte le ditte interessate ai lavori. Io ho chiesto proprio espressamente che mi venga fornita anche la progettualità, in modo tale che la prefettura possa anche monitorare l'andamento delle opere, quindi non solo l'aspetto verifica sulle imprese, sulle maestranze e sui mezzi impiegati nei cantieri, ma soprattutto anche monitorare l'andamento delle opere. In questo modo la prefettura potrà monitorare i progressi delle opere ed evitare eventuali ingerenze della criminalità organizzata. Ingerenze che sappiamo bene che si può manifestare in varie forme, quindi non solo l'infiltrazione sotto l'aspetto del finanziamento economico, ma anche forme impositive di manodopera, oppure ancora l'utilizzo dei materiali, quindi calcestruzzo. Sappiamo molto bene che lì c'è un'attenzione particolare della malavita organizzata. E quindi da parte della prefettura un'attenzione su tutto ciò che riguarda i cantieri, quindi l'andamento dei lavori in cantiere. Andiamo in pubblicità proprio un minuto e torniamo con l'assessore all'ambiente del Comune di Treviso, Alessandro Manera, tra poco. Di nuovo in diretta con Focus TG, vediamo ancora il titolo del Gazzettino: processo Casalesi, tutti scarcerati, fuochi d'artificio Eraclea per la liberazione di Luciano Donadia. Lo vediamo in questa immagine esclusiva, indagini in corso, e poi ci sono stati anche fuochi d'artificio che non riusciamo a vedere, ma insomma festeggiamenti per il ritorno dei casalesi ad Eraclea. Assessore Manera, c'è anche la questione delle ecomafie, no? Cioè, sui rifiuti le mafie si buttano. Sì, beh, questo secondo i dati è la quinta fonte di approvvigionamento mondiale, dopo armi, droga, traffico di esseri umani. È la quinta fonte di approvvigionamento mondiale per la malavita in generale, quindi le mafie di tutto il mondo. Teniamo conto che all'interno di questi parametri ci sono anche tutte le parti radioattive che vengono smerciate in giro per il mondo, stiamo parlando di un valore enorme. E poi c'è tutta una parte legata al fatto che si viaggia al limite della normativa per smaltire rifiuti sotto soglia, in modo tale di abbassare i costi. Anche quello è un reato indotto che è molto complesso anche da beccare, perché tu diluisci il rifiuto, che può essere un rifiuto liquido, e quindi tu vai sotto soglia. Ed è sicuramente un tema importante, un tema molto trattato, un tema che viaggia sempre al limite della legalità, e secondo me per colpa dell'Europa, che non ha normative uguali sugli stessi rifiuti. Questo è un problema, guardate, che prima o poi parliamo tanto di Europa, ma dovremmo arrivarci. L'abbiamo visto con i vaccini, che non eravamo tutti d'accordo in Europa, ma guardate, sui rifiuti è la stessa cosa, perché tu mandi lo stesso oggetto in diversi paesi e assume una conformazione diversa, quindi con costi di smaltimento diversi. E quindi tu stai spostando il rifiuto che inquina, spostandolo, l'amianto ne è un caso. Questo anche un po' per pigrizia di molti governi di smaltire i propri rifiuti all'interno, perché chiaramente è antielettorale mettere su un centro di stoccaggio, di smaltimento. La Germania, che da questo punto di vista è sempre molto avanti, è diciamo il catalizzatore di questo, infatti tendiamo a mandare tutto in Germania. Ma in questi passaggi chi gestisce questo fa tantissimi soldi, li fa a spese della cittadinanza, li fa a spese dell'industria e crea un denaro che circola e che serve. C'è tutto un nuovo bacino che è l'India, di assorbimento di rifiuti tramite paesi diciamo non propriamente democratici. Anche lì il limite tra l'ecomafia privata e l'ecomafia pubblica in certi paesi è molto labile, e lo dico sinceramente, quindi chi conosce la materia lo sa. Ci sono tante inchieste, tante persone condannate, però poi è un reato sempre sotto traccia. Ecco, senta, si è parlato molto spesso del trasferimento, la migrazione dei rifiuti da un'area all'altra, per esempio dalla Terra dei Fuochi al Veneto. Allora, questo è un dato, parlavamo prima dei casalesi, mi sembra tutta una serie di condanne sulla Terra dei Fuochi fu fatto, quindi subito, chiaramente la criminalità vede subito dove c'è il business, no? E questo è un business enorme. Il problema è che la pigrizia normativa, pensate che in molti casi per l'ambiente o per smaltimento rifiuti abbiamo normative diverse regione su regione.
Il nord è più o meno tutto allineato a questo punto di vista, l'abbiamo visto con i FAS, in cui la Regione Veneto ha fatto da apripista, perché tanti nuovi materiali non si conoscono, quindi devi fare normativa ex novo. Però diciamo che questo trasferimento ha avvantaggiato criminalità, certo locale, perché i casalesi smaltivano questi rifiuti per conto di aziende del nord, però in questo trasferimento sicuramente la mafia locale, cioè trasferita qui, ha gestito il business, perché tu non è che sposti centinaia di migliaia di tonnellate così, cioè è molto complesso, devi prendere dei mezzi e quindi questo è stato una miopia dello Stato. Probabilmente in certi momenti si era più concentrati su altri tipi di reati e non si è pensato di creare una legislazione che in Italia sta evolvendo anche velocemente, e lo ripeto, grazie anche alla Regione Veneto, quindi bisogna riconoscerlo, che ha posto dei limiti molto più restrittivi rispetto ad altri, soprattutto nello smaltimento. Grazie. Avvocato Crea, certo è salita la tensione in questi giorni, uno scontro in Parlamento durissimo tra maggioranza e opposizione. C'è il rischio che si torni così, in queste circostanze, in questa situazione, una contrapposizione anche esterna alla politica, cioè si parla di saldatura tra antagonisti, anarchici, cioè questi scontri possono portare a rischio di eversione, comunque di violenze, perché ce ne sono già state in questi giorni. Certamente sì, certamente sì. Tutto ciò che riguarda ordine pubblico, la saldatura di situazioni di eversione piuttosto che di associazionismo in generale, criminale ovviamente, certo, trova proliferazione nel momento in cui lo Stato viene visto come debole. La debolezza dello Stato non è un concetto derivante dalla debolezza del governo. Il governo certamente è solido, certamente questo governo è solido nei principi e nella conduzione. Quando si parla di debolezza dello Stato, si intende la debolezza della istituzione, che sia non tanto il Parlamento, ma che il governo, ma che è il Parlamento. Questo perché? Perché nel momento in cui determinati, per speculazioni politiche, determinati partiti politici, diciamo adesso senza dare l'etichetta al PD, piuttosto, ma l'opposizione si dimostra su determinati principi che fanno parte della democrazia e dell'istituzione, si dimostra debole e quindi dimostra di non essere a tutela dell'istituzione, ma si dimostra di essere solo parte politica, è esattamente in quel cuneo che si infilano tutti quelli che sono i percorsi di natura eversiva. Lo abbiamo visto nel passato. Nel momento in cui invece l'istituzione è granitica perché nei confronti di tutti, anarchici, terroristi, tutti coloro che nella debolezza dello Stato trovano sostanza e come dire spazio per le loro azioni criminali, la possibilità di criticare quelli che sono dei principi di solidità democratica e istituzionale su cui si basa il nostro Stato, la nostra Costituzione. Non si basa la nostra Costituzione su principi voluti dalla destra o dalla sinistra. Ci sono dei principi intangibili, superando i quali o indebolendo i quali si lascia strada a quello che è certamente un fenomeno terroristico o di eversione. Lo abbiamo visto nel passato, lo stiamo vedendo oggi. Le occupazioni all'università, piuttosto che le cariche nei confronti della polizia, oppure le azioni più o meno dimostrative contro la casa circondariale di Opera, sono tutte cose che nel passato abbiamo visto e abbiamo visto anche in che cosa sono sfociate. È vero, e quindi bisogna stare attenti e evitare di alimentare così questo fuoco che un po' cova sotto la cenere, che è quello che poi può portare all'eversione nella peggiore delle ipotesi. Grazie molte all'avvocato Fabio Crea, grazie a voi. Avvocato, e all'assessore Alessandro Manera, grazie a entrambi, a Renato Cappoia con Alberto Pivetta in regia. Ci vediamo questa sera alle 21:15 con Focus e domani mattina
ovviamente sempre con Focus TG a mezzogiorno in punto. Buona giornata, grazie.